Il 5 settembre a Pollica, partecipa anche tu alla partita in ricordo di Angelo Vassallo. Saremo in campo per aiutare Emanuele Scifo. Il 5 settembre a Pollica, partecipa anche tu alla partita. Nel ricordo di Angelo Vassallo, saremo in campo per aiutare Emanuele Scifo. Il 5 settembre a Pollica, partecipa anche tu alla partita. In ricordo di Angelo Vassallo, saremo in campo per aiutare Emanuele Scifo. Grazie a tutti.